Come e quando sarà realizzato l'ampliamento del porto di Marina di Carrara e soprattutto quali conseguenze avrà sull'erosione della costa Apoversiliese? A porre queste domande non sono più soltanto i paradini ambientalisti e i balneari, ma anche i comuni di Massa, Montignoso e Forte Remarmi. A riunire tutti i soggetti preoccupati per il progressivo erodersi della spiaggia di giorno in giorno, soprattutto a Poveromo, ma anche in zona 5A, la Vittoria Puana, è stato il sindaco Bruno Mursi, che ha riunito a Villa Bertelli le associazioni, i balneari della costa, il sindaco di Massa Francesco Persiani e il consigliere delegato di Montignoso Cristiano Orsi. Appello rivolto alla regione toscana, all'autorità portuale Liguria Orientale e anche al comune di Carrara, accusati di fatto di scarsa trasparenza sul progetto che prevederebbe la realizzazione di una nuova Darsena a Ponente. Tutti insieme hanno firmato un documento condiviso per chiedere alla regione trasparenza e in prima battuta di accelerare sul ripascimento delle spiagge rose. Noi vogliamo lavorare immediatamente per ripascere, c'è della gente che ha delle difficoltà a viaggiare per quest'estate, per cui sia chiaro, facciamo tanti discorsi belli, cercheremo di fare un'operazione regale, il piatto, ma il punto cruciale questo qui è andare a rimettere della sabbia sulla spiaggia delle rocchie perché non vogliamo mollare indietro nessuno. Secondo, vogliamo creare anche un movimento di opinione, fra virgolette, che lega in piedi, seduto in piedi dalle associazioni e dalle amministrazioni. Vogliamo dire alla regione toscana, non puoi far finta di non essere, fra virgolette, responsabile di questo accadente. Io non sono un po' così tranquillo, insomma io non sono contro niente, però a me me lo devo dimostrare prima che tutto quello che è fatto non provoca niente. Le amministrazioni, insieme a Balneari e agli ambientalisti, si sono impegnati inoltre a creare un consorzio pubblico privato di gestione della costa, che vigili sull'erosione e sul mantenimento della dimensione delle spiagge.